Inizia 50, 6 sinistra, 30, angolo retto destra. Buona fortuna. 5, 4, 3, 2, 1, via! 50, 6 sinistra, 30, angolo retto destra. In 3 sinistra lunga, apre su crinale. In 5 destra lunga, stringe 2, apre su crinale. In 4 sinistra, in 5 destra. In 4 sinistra, non tagliare. In 3 destra stringe, in 5 sinistra lunga, stringe 4. In 4 destra su crinale lungo, stringe su asfalto, 5 sinistra lunga. 80, viaia, centro piatto su salto, 80, grata. In 3 sinistra lunga, stringe, 30, crinale. E salto attraverso cancello stretto, in 4 destra lunga. Apre, 80, centro piatto su crinale molto lungo, 50, 6 destra, 80. 6 destra su crinale, stringe. In 5 sinistra lunga, stringe su crinale. In 5 destra su crinale, in 6 sinistra lunga. In attenzione, 5 destra su crinale, in non tagliare 2 sinistra, chiude stretto. In 6 destra, in 2 sinistra, stringe. In 3 destra stretta lunga, 30, 5 sinistra. 30, centro piatto su salto, 30, 4 destra lunga, apre. In 6 sinistra, apre su crinale, attenzione, 30, 1 sinistra, stringe, non tagliare. In 6 destra, su crinale. In 3 sinistra, in 5 destra, su crinale, stringe 3. In 5 sinistra, 30, crinale, su 4 sinistra lunga. In 4 destra lunga, apre. Dritto su incrocio, in 4 sinistra, stringe su crinale. In 5 destra. 6 sinistra, 30. Tieni la sinistra su salto, in 6 destra, 30. In stai al centro, su crinale. In 3 destra, stringe su crinale. In 5 sinistra, in 5 destra, centro su crinale, 40. 3 sinistra su crinale, molto lunga, 50. 5 destra su crinale, per tenere il centro su salto, 30. Rallenta, 6 su crinale, in 1 sinistra. In 2 destra, lunga, stringe, angolo retto a destra, su crinale. In 1 sinistra, lunga, stringe. 60. Piatto destra, su crinale, 30. 4 destra lunga, stringe, per tenere la sinistra, su crinale. Attenzione, 30. 5 destra lunga, stringe 3, su crinale. 60, su ponte stretto, 4 destra. In 5 sinistra, su crinale, molto lunga. Stringe, apre in 6 destra, su crinale. 30. 5 sinistra, 30. 5 destra, stringe, 3 lunga. In 4 sinistra, su crinale, 30. 4 destra, lunga, su crinale. In 5 sinistra, su avvallamento. In salto, 30 su dossi, verso il crinale lungo. 30. 5 sinistra, in 5 destra, lunga, stringe. In 5 sinistra, su crinale. In 5 destra. E piatto sinistra, 60. Piatto, su possibile salto. 100, angolo retto destra, asfalto. 30. 5 sinistra, su crinale. In 4 destra, apre su crinale. In 3 sinistra, stringe 2. In 2 destra, lunga. In 3 sinistra, lunga, su crinale. In 4 destra, lunga. In 6 sinistra, apre il suo possibile salto. In piatto destra. 30. 5 sinistra, molto lunga, su crinale. In piatto attraverso ghiaia e grande salto, 200. Asfalto, 4 destra, lunga, stringe, inghiaia. In 3 sinistra, lunga, stringe. 30. 6 destra, su salto, 50. 6 destra, lunga, stringe, 5. In 4 sinistra, su crinale, stringe. In 5 destra, 80. Centro su crinale, asfalto. Rallenta, 30. Angolo retto sinistra. 80. Centro piatto, su crinale. 30. Crinale piatto, in piatto destra. 80, su grata, a ghiaia. 30. 4 destra, lunga, stringe. In 6 sinistra, su crinale. 4 destra, lunga, stringe, su crinale. 30. Asfalto. 2 sinistra, stringe, su bonte. 80. Ghiaia. 3 destra, lunga, apre per tenere centro, su crinale. 30. Stai al centro, su crinale, lento. 30. Angolo retto, destra. 30, su dossi. 4 sinistra, su crinale. In 5 destra. In 5 sinistra, su crinale. In 5 destra, su grata. In 5 sinistra, su crinale. 6 destra, su dosso. 30. Crinale piatto, in 6 sinistra, lunga. 50. Cancello e 5 destra, su crinale, lunga. 30. Crinale. 30. Centro, su crinale. 50. 6 sinistra, molto lunga, su crinale. 50. 50. Crinale. E 5 destra, lunga, apre su crinale. 150. Su grata. Arrivo, 80. Dovrebbe essere abbastanza per vincere la tappa. 50 chiac vil 41.